L'iniziativa del Corriere della Sera e il Bello dell'Italia ha fatto tappa anche a Napoli. L'evento, organizzato dal Corriere del Mezzogiorno e dal titolo Città Underground, la bellezza dei linguaggi tra cultura e comunicazione, ha avuto il suo momento clou a Palazzo Zevallios di Sigliano, Galleria d'Italia. L'incontro è stato curato dalla giornalista e il quotidiano di Via Solferino, Roberta Scoranese, da Laura Valente, che ha introdotto la discussione tra il direttore del Corriere del Mezzogiorno, Enzo Del Rico, con Michele Coppola, d'Intesa San Paolo, direttore Galleria d'Italia, e Maurizio Di Robillan, presidente Fondazione Italia Patria della Bellezza, sui nuovi linguaggi e sulle modalità differenti di fruizione della bellezza stessa. Napoli è ricca di bellezze sommerse, sconosciute, appunto, underground, e in quei luoghi underground, a mio avviso, si nasconde anche l'alchimia del fermento culturale che, nonostante i mille disagi della vita quotidiana, comunque continua a percorrere la città. Ospite speciale, lo scrittore Maurizio De Giovanni, chiusura con un concerto dei solisti della nuova Scarlatti, soprano Naomi Riviecio. Ma l'intera giornata è stata caratterizzata da un viaggio nella Napoli di sotto, tra emozioni, storie e leggende. Il Via, nel primo pomeriggio, con una visita guidata speciale al cimitero delle Fontanelle, con Massimiliano Virgilio, che ha recitato i brani di Ermanno Rea. Poi, in circa 300, hanno visitato la Metropolitana d'Arte di Toledo, dove, tra gli altri, Cicerone della Visita è stata la storica dell'arte Maria Corbi, con Scorranese e Alberto Ramaglia. Il pubblico è stato poi accompagnato alla Galleria Borbonica, da Gianluca Minin e Mimmo Borrelli, che ha recitato i brani della sua Napu Calisse. Gran finale alle Catacombe di San Gennaro, visita con De Giovanni, Mimmo Iodice e Bruno Delfino, Art Director del Corriere della Sera, a seguire lo spettacolo finale, con le percussioni di Ciccio Merolla, le tamurre di Romeo Barbaro, la voce dell'artista Cristina Donadia e il sax di Marco Zurzolo.